Volevi rifarti una vita, senza di me. No. Elisa! No! Papà! No! Papà! Scott! Papà, no! Billy, chiama il 911. Mandate un'ambulanza. 914, dodicesima strada. Mio padre ha sparato a mia madre. Presto, fate presto. Scott, no! Billy, portalo via! Mamma! Mamma! Eccoli! Zia Giovanni! Ciao, piccolo. Devi farti forza, tesoro. Se la caverà, nessuno si può.